Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Oggi parleremo di un argomento di radionica legato all'influsso dei colori sulla persona e su come possiamo appunto misurare questi influssi e capire quello che è più adatto a noi e quello che può portarci appunto beneficio o una problematica. Intanto dobbiamo sapere che i colori hanno tutti una loro vibrazione e un raggio personale, cioè specifico di quel colore. È chiaro che se ci fermiamo a pensarla, questa cosa la troveremo scontata, nel senso che sappiamo benissimo che dalla luce originale di colore bianco, se dobbiamo scindere i vari raggi colorati, vedremo appunto che formano un'angolazione diversa e prendono una colorazione diversa, dunque è chiaro che esiste un raggio specifico per ogni singolo colore, ma forse non tutti sanno che ogni singolo colore si orienta in una determinata direzione che è proprio legata ai punti cardinali. E questo può venirci in aiuto in alcune situazioni dove abbiamo necessità di portare un equilibrio o un bilanciamento anche proprio sul sistema nervoso o a livello caratteriale o anche proprio a livello fisico. Vediamo un attimo insieme quali sono questi orientamenti e come la varia gamma cromatica che forma i colori dell'arcobaleno siano importanti e associati nei modi più diversi anche proprio ai i centri energetici che sono i chakra della persona. Noi appunto sappiamo che ogni chakra ha una colorazione differente e associato appunto a determinate aree del nostro corpo, a determinate ghiandole del nostro corpo e ai determinati organi del nostro corpo. Questa cosa viene mantenuta anche nella radiestesia, pertanto possiamo fare un esempio del colore rosso associato appunto al sistema cardiovascolare, alla circolazione sanguigna, alla riproduzione cellulare, eccetera. E dunque, nonostante pensando al cuore, collegare il rosso al cuore ci fa pensare al chakra del cuore, in realtà la circolazione sanguigna, i sistemi riproduttivi in generale appartengono al secondo chakra, al chakra sessuale, diciamo così. Dunque, al chakra, scusatemi, no, non è il chakra sessuale, ma il chakra della radice, la sopravvivenza. Infatti il rosso, in alcuni casi anche il nero, è associato a questo chakra. Ma noi sappiamo che il nero è l'assenza dei colori, non è un vero e proprio colore, eppure scopriremo adesso che anche il nero ha un suo orientamento. Intanto partiamo dal nord. Il nord è associato al colore viola e dunque dobbiamo immaginare che ogni persona comunque risponde in modo del tutto personale al magnetismo dei colori, perché ogni persona è anche una somma di questi colori, cioè ciascuno di noi appartiene a determinate forme vibratorie e a determinate radiazioni e non a tutte rispondiamo nella stessa maniera e nella stessa misura. C'è per esempio chi troverà giovamento all'esposizione del raggio viola, chi invece assolutamente no. E come funziona? Intanto vi mostro questo schema, potete farvi un fermo immagine se vi occorre e riprodurlo, così che lo avrete davanti anche voi e potremo parlare in modo più approfondito dello schema. Quando volete mettete in pausa, lo disegnate e poi mandate avanti il video. Abbiamo orientato a nord il viola, a nord-est l'indaco, est-nord-est turchino, est verde, il giallo a est-sud-est, l'arancione a sud-est, il rosso a sud, il nero che abbiamo detto che non è un colore ma è l'assenza dei colori, comunque ha l'orientamento sud-ovest, il grigio ovest
e il bianco, che è la somma di tutti i colori, è orientato a nord-ovest. Allora, cosa dobbiamo fare dunque a livello pratico per approfittare massimamente dell'energia dei colori e aiutarci appunto con la radionica in questo senso? Intanto scoprire qual è il colore e di conseguenza l'esposizione maggiormente fruttifera per noi. Dunque, con l'ausilio di un pendolino e armandoci di qualche campione di tessuto colorato, magari possono essere delle magliette o anche solo di un quadrante dei colori, possiamo chiedere al pendolino qual è il colore che risponde meglio per noi, per la nostra persona. A quel punto noi scopriremo un colore e di conseguenza un orientamento a una degli angoli cardinali, uno dei punti cardinali o i punti cardinali intermedi. È possibile lavorare anche con le sfumature di colore, perciò all'interno di questa gamma cromatica individuare anche colori intermedi che possano giovarci. Faccio un esempio pratico perché possiate capire anche come utilizzarlo al meglio. Una volta che giustamente abbiamo capito che per esempio il colore viola per noi è molto positivo, dobbiamo anche andare a cercare quali sono gli aspetti carenti, no? Quasi certamente all'opposto, che risulta rosso, avremo una qualche carenza o qualche difficoltà e dunque potremmo chiedere se è profittevole per noi indossare determinati colori. Ricordiamoci appunto che così come certi colori sono benefici, altri sono eccessivamente stimolanti. Per esempio, qualcuno che sia costantemente sottoposto, se già non risponde positivamente alla polarità del rosso, il fatto di essere in ambienti dove possibilmente il colore rosso è molto presente potrebbe essere troppo incisivo sul suo sistema nervoso e dunque per portare il riequilibrio avrà bisogno appunto del colore alla polarità opposta, in questo caso il viola. Ecco che dunque sarà molto importante non solo fare dei test per capire quali sono i colori che hanno un maggiore influsso benefico su di noi, ma anche quelli che hanno un peso in termini di squilibrio energetico per noi. Dunque, una volta individuati questi colori, eviteremo di indossarli, non solo per una questione estetica, perché magari non ci donano, ma anche per quello che può risultare appunto a livello energetico con l'influsso che possono esercitare su di noi in modo indiretto. I colori infatti agiscono, la cromoterapia sfrutta proprio questo genere di sapienza e conoscenza e non da meno appunto noi radiestesisti siamo in grado di approfittare di quelle informazioni che ci provengono da questo genere di indagini e dunque possiamo tranquillamente fare questo genere di esercizio, scoprire qualcosa di più su quello che ci riguarda e ricordare anche l'associazione dei vari chakra legato ai colori, così che sia possibile per noi anche in modo indiretto valutare quali sono gli aspetti, gli organi o le ghiandole che hanno bisogno di un maggiore aiuto e aiutarci appunto con i colori. Se per esempio vediamo che abbiamo qualche difficoltà a livello del chakra del cuore, visto che l'abbiamo nominato prima, magari indosseremo più volentieri il colore verde o ancora ci potremo orientare profittevolmente a est. Questo appunto grazie a quello schema che vi ho mostrato prima. Spero che facciate appunto esercizi, che possiate sfruttare questa conoscenza a vostro vantaggio e raccontatemi appunto eventuali benefici che avrete ottenuto con l'aiuto dei colori. Vi ringrazio tantissimo per avermi ascoltato fino qui, vi mando un grandissimo abbraccio e vi aspetto alla prossima condivisione. A presto dalla vostra Hildegarda.